Peter Pan con le canzoni di Edoardo Bennato Anzi, io faccio Peter Pan e Manuel ha scritto le canzoni Ah sì, magari Nessuno l'ha mai detto, ma this is the reality Questa è la verità Dall'8 al 13 gennaio al Teatro Nuovo di Milano Dal 23 al 27 gennaio di nuovo qui al Teatro Sistina A Napoli dal 31 gennaio fino al 10 febbraio al Teatro Augusteo Ma poi gireremo tutta l'Italia Quindi non avete scuse, venite qui Ci si arriva come? Seconda stella a destra E poi dritto fino al mattino Polvere per volare